Musica Beh ragazzi qui è Mark e bentornati in questo mio nuovo video ragazzi Ci troviamo oggi finalmente in un nuovo gioco ragazzi diverso dal solito Minecraft Beh, brrr Visto che ogni tanto mi iscrivete Mark se porti Reckling o Pai a qualche gioco diverso da Minecraft Ragazzi ci troviamo oggi su Clash Royale ragazzi Incredibile, pazzesco e portavi un chest pack cosa opening Sì, il video doveva essere un chest pack opening Però No ragazzi, no, no Non è vero Allora, io avevo i due baule omaggio Un baule da corona, un baule d'oro, due baule d'argento e un baule magico Forse se mi ricorderò metterò uno screen che avevo fatto Allora, io ho preso benissimo Registro, faccio la intro e tutto E poi, contentissimo, ho trovato ragazzi Ho trovato, allora Il draghetto Con due cose per potenziarlo Quindi l'ho potenziato Poi ho trovato qualcosa della Valkyria Delle frecce I moschettieri E dopo Mi sono accorto che non avevo registrato un cazzo Cosa mi mandi le notifiche? Beh ragazzi che Mark è bentornati in questo mio nuovo video ragazzi Doveva essere un pack opening ma in realtà è stato un fail totale Perché ragazzi ho trovato un sacco di cose Ho aperto un sacco di bauli e non so Sono un coglione ragazzi Vabbè, oltre alle carte che vi ho fatto vedere prima ho trovato anche un sacco di oro e gemme Ragazzi, questo è Clash Royale Visto che voi mi avete detto nei commenti Mark ogni tanto porta qualcosa di diverso a Minecraft ragazzi Cercherò di portare magari una serie su Clash Royale Magari supportatela con un bel like Arriviamo almeno a 200-250 mi piace ragazzi E io direi Visto che mi è failato il pack opening ragazzi Io farei qualche battaglia Giusto per vedere quanto cazzo sono forte Quanto cazzo sono nabbo su questo gioco ragazzi Ok ragazzi abbiamo trovato il primo avversario che è un cinese Perché? Perché ho trovato un giapponese? Allora, buona fortuna Come cazzo dice buona fortuna in cinese? Con calma Io gli metterei subito un mini pecca qua Non so se dice mini pecca o mini picca ragazzi Non ne ho la propria idea Ha messo anche lui una strega Io gliela piazzo lì anche un'altra bellissima strega Ragazzi sono già partito malissimo Con calma e sangue molto freddo Qua mettiamoci dei glow Poi, ok, distrutto il gigante Strega di merda Io ti odio ragazzi Perché ci stanno mettendo nel culo Perché ce la stanno mettendo nel culo così tanto? Non sto capendo Ah, il mini pecca c'è anche Non l'avevo visto Non posso perdere contro un giapponese Eccoci qua Eccoci, eccoci qua Lo sto già prendendo nel culo Madonna Quanto cazzo sono forti? Sono indistruttibili i suoi Ragazzi io sono nab Va bene tutto Però figa Hanno le hack anche su Clash Royale Attenzione Ok, con calma Io gli mando un insulto Non esiste un insulto No, zero Zero insulti per lui Ma toghi ti schermata di merda Allora qua Ma perché? Allora io non capisco Sta cosa qua Che puntano sempre al gigante Tutti quanti Cioè non è che possono Uno puntare sul gigante E gli altri andare A spaccare il culo A tutti quanti No Allora Io impiazzerei anche un draghetto qua Io odio le palle di fuoco Ragazzi sono fastidiosissime Allora lui adesso deve riprendersi Un po' tutto l'elisir Quindi ora Anche io sono un po' messo a merda Con l'elisir Però potrei iniziare anche A puntare anche ad attacco Devo per forza distruggere Almeno questa torre qua Quindi Prendiamoci un attimo L'elisir Mi piazza una strega qua Che la strega ragazzi Credo che sia La carta più utile Secondo me di sto gioco Perché è stra tattica Poi Io gli metterei qua Una strega E vado con la valchiria Distruggi Sto mini pecca di merda Cosa? Ok Bravissime Le donne al comando Ragazzi Oggi che è la festa delle donne Le donne al comando Cazzo Io direi Quella Quella torre lì È quasi distrutta Praticamente è fatta Se non Se non si sbaglia Qualche carta Piazziamoci qua Questo Il fulmine ragazzi Ed è distrutta 59 Porco il demonio Allora qua Piazziamoci il draghetto Devi distruggere la strega Per forza il drago Cazzo Me l'ha messa un po' nel culo Qua strega Qua strega Qua strega Allora Distruggiamo qui Goblin Come si è messi Ragazzi Si è messi malissimo Mettiamoci qua il cavaliere Ora il cavaliere Dovrebbe puntare per forza Quella torre almeno Brava la strega Cazzo Però la strega Non dovrebbe andare lì Fulmine Fulmine qua Per forza Prepararci un attimo il culo Ok Mini pecca E andiamo almeno a pareggiarla Ragazzi Dobbiamo almeno a pareggiarla Sta partita No gigante In mezzo ai coglioni Questo qua è stato bravissimo Raga Questo qua è stato davvero bravissimo Cazzo 10 secondi No raga È persa È persa per un cazzo È persa per un cazzo 3 secondi Di 59 Di 59 L'ho perso Contro un giapponese Di 59 Non la voglio valutare Sto gioco di merda Sto già sclerando Io faccio un'altra partita Perché non è giusto Allora Calma e sangue freddo Io direi Aspettiamo a lui che attacchi Va bene Mini pecca Oddio quanta gente c'è lì No calma Oh raga Quanti cazzo siete Un rave party No oh oh Sono troppi Sono troppi Ok calma Calma Benissimo Molto bene Sfondiamo Io non so perché Ma sfondo sempre dal lato sinistro Ragazzi Calma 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 Cazzo calma Ok Il cavaliere si prende Cura del gigante E anche i goblin Il draghetto ha distrutto 888 Ragazzi Stai prima di conferma Allora Con calma Qua Distruggiamo il gigante Occhio al cavaliere che ce lo piazza del culo Calma Allora Qua mini pecca Dai Torre è brava Che distrutto il cavaliere Ok Qua a sinistra ragazzi Sfondiamo sempre molto bene La valkyrie deve distruggere quel rovo Molto molto bene Draghetto All'attacco Pensiamo Allora Bene che ha attaccato il cavaliere la torre Perché la valkyrie toglie davvero tantissimo Se notate Qua Io piazzerei No aspetto Non piazzo niente Aspetto Ok Una torre andata Ma spiazziamo qua i goblin Che siamo messi davvero Stavolta da dio ragazzi Quanti cazzo Oh raga È davvero un rave party sta partita Non ci cazzo credo Ok Un drago è andato Un drago Perché continua a toccarmi il naso Allora Aspettiamo un attimo Che lui rigeneri il manga Perché mi piazza Io odio le palle di fuoco raga Le odio puttana merda Allora Calma Lui sta Lui attacca solo da lontano Molto bene Ok Ora che ho rigenerato un po' tutto Ok Piazziamoci qua Una valkyria Una strega E aspettiamo che si rigeneri un attimo il mana Io lo chiamo mana ragazzi Perché sono fissato questa cosa Però è elisir Prima o poi mi correggerò da solo Allora Io non so perché Ma la valkyria fa il giro Porca ma Oddio ma perché la webcam è storta Può fredere pugna ai tavoli La webcam si storta Comunque se mi vedete Un altro Oh raga ma trovo solo giapponesi in partita Allora La tecnica dei giapponesi ragazzi È Cinciuncian Quindi Allora attaccano solo da sinistra È ovvio Perché l'oriente sta a Sinistra Vedi Vedi che attaccano solo da sinistra Gli piazza una strega Poi gli piazza anche un draghetto qua Lui è intelligente ragazzi Perché lui gli piazza E tra un bombarolo Che uccide In Me l'ha già messa nel culo in partenza È incredibile Allora qua Piazziamo altri Goblin Marco sono dislessico oggi Un mini pecca Ma raga ma ci sono solo rave party Solo solo il cazzo di rave party In sto gioco Qua Piazziamoli un cavaliere Così li mandiamo tutti a fanculo Quel cazzo di bombarolo di merda Io lo odio Lo odio Minchia È fastidiosissimo Ha piazzato una capanna qua dietro Ed è molto tattica la capanna ragazzi Perché spara sti goblin di merda Che sono fastidiosissimi Io non so perché Ho ancora la valchiera nel mazzo Perché è lentissimo È da attaccare Raga non è lenta È lentissima Io non li sopporto i giganti ragazzi Sono fastidiosissimi Perché attirano tutti quanti E lui se ne sbatte il cazzo di tutti Vedi il drago che è stupido Drago sei uno stupido di merda Raga C'è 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 Cinesi del cazzo Che ce lo mettono nel culo Va Va che sfondano da sto lato Cazzo raga Siamo messi malissimo Vedi Madonna Ma non male Malissimo Siamo partiti Malissimo Strega svegliati Ok I risiri insufficiente sto cazzo Quanti sono No raga raga Allora calma è sangue freddo Sono in miliardi Lui è attaccato benissimo ragazzi Io sarò anche nabbo Però figa Bene tutto Ho un mazzo di idioti Che palle Qua Allora Valkyria Calma Possiamo riprenderla Se giochiamo intelligentemente possiamo riprenderla Lui ha sprecato davvero tantissimo Elisir Inizialmente Non so perché usano ancora le frecce In sto gioco Le frecce sono le cose più brutte del mondo Fulmine Allora Ho sprecato un botto di Ok Benissimo Siamo uno pari E l'ho ripresa in pochissimi secondi Cazzo Lui mi ha impiazzato Però subito qua Cavaliere Subito un cavaliere alla mano Però cazzo Dobbiamo preoccuparci Dobbiamo preoccuparci Lui ragazzi Ho pochissimo di vita Raga Ho ancora pochissimo di vita Mi serve una strega subito Mi serve subito una strega Qua Ci serve una mano Non so se Sì serve una mano per forza qui Piazziamoci anche dei goblin Ok Calma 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 Dobbiamo tirare giù Intanto il piazzo Un drago qua perché non se lo aspetta Calma È una parità molto tattica Ma forse potremmo pareggiarla Almeno Non dico portarla a casa Però No Io odio Io odio i cinesi Li odio Che mazzo di merda Allora ragazzi Molto semplicemente Del clan La storia del clan Io non ho un clan ancora su questo gioco Magari voi dite Mark Entra nel mio clan È tutto Però Io volevo fare un clan Con tutti gli iscritti O magari una gran parte dei miei iscritti Magari per stare tutti quanti assieme Oppure forse Entrerò nel clan Che magari farò con March Magari lo propongo a March Di fare un clan Decente E forte Non lo so ragazzi Ci devo pensare ancora Per questa storia del clan Io intanto sto giocando a merda Sto sputtando tutto quanto Le lisir Allora calma Calma e sangue e freddo Piazziamoci qua Un cavaliere che almeno distrugga questi goblin Odio i cazzo di giganti Mi serve questo draghetto qua Per tenere almeno occupato Il gigante un attimino Almeno per distruggerlo Però io le odio Sti cazzo Odio le persone che usano le capane dei goblin Perché figa Sono tattiche Però sono inutili Alla fine Alla fine Allora qua La valchiria Io mi devo ricordare Che devo togliere sta valchiria di merda È lentissimo ad attaccare Va Otto anni Ok che toglie tantissimo Però figa Quarant'anni per distruggere tre goblin Non mi serve il caso Diciamo Mini pecca Lui ha piazzato un mini pecca da quel lato Io gli piazzerei dei goblin qua Madonna mia Perché sfondano così facilmente Loro io no Perché Ma come Di già Di già Cioè ditemelo con calma Piuttosto Dai cavaliere Fai il tuo lavoro Figa Allora qua Draghetto Salva il mio Io anzi aspetto un attimino No non devo aspettare un cazzo Anzi io gli piazzo un gigante qui Almeno loro pensano un attimino al gigante No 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 Un cazzo Aspettiamo che Perché allora Io Ho perso Un'altra partita persa Ci diamo il gigante Ce la facciamo Ok Almeno uno è andato Mi serve sto fulmine Allora Fulmine Fulmine Distruggi tutti per favore Perché non distrugge tutti Allora I fulmine degli altri Sono devastanti I miei fan cagare E non so perché È mai così sempre Che c'è ma io non Sono uno sfigato Anche sul tuo gioco Gigante Pensiamoci come un gigante È ormai persa ragazzi È un'altra partita persa Perché Perché le mie cose Vanno sempre storte Perché Minchia lui c'ha un botto di roba In campo È ingestibile Sta cosa È in cazzo Ingestibile Non ci credo Niente ragazzi Un'altra partita persa Non ce la si può fare Non ce la si può fare Ormai è così La vita dà La vita toglie E io non sono incapace A giocare a Clash of Royale Clash of Royale Sono dislessico Almeno i tre corone Non te le faccio fare Stronzo Non c'è Non c'è la scritta Vaffancula No no Non c'è No non c'è Beh ragazzi Per questo episodio Di Clash Royale è tutto ragazzi Io spero che vi sia piaciuto Scrivetemi nei commenti Se volete un altro episodio Di questo gioco Perché a me diverte davvero giocarlo Ci vediamo al prossimo Da Marche è tutto Bella